Morto con la sua lunga barba bianca senza avere saputo la verità sull'omicidio del figlio e della nora, Agostino, che nel 1989 promise di non radersi più fino a quando non sarebbero stati individuati i mandanti ed esecutori di quel delitto, è rimasto con tanti dubbi e l'immenso dolore di non avere avuto giustizia. Nicola Losi. Anche se spesso ci sfugge, la nostra vita è piena di simboli e di riti, in qualche modo perfino necessari, e chiunque abbia attraversato la durezza della Palermo e della Sicilia in lotta contro sé stessa ha incontrato spesso uno dei simboli più credibili, questo volto che sembra creato apposta come un dipinto o come una statua antica nel candore del marmo. Un simbolo come l'albero falcone, come l'ulivo di Via D'Amelio, come l'autostrada di Capaci, come l'aula bunker, ma Vincenzo Agostino aveva una forza in più ineguagliabile, quella del dolore disumano di un padre. Era un simbolo e nello stesso tempo una sorta di sigillo di garanzia, per ogni raduno, celebrazione, manifestazione, anniversario in cui spiccava il suo candore, che era assieme testimonianza, protesta e conforto. Il bianco dei suoi capelli e della sua barba, di cui parlano tutti, rischiava però di distogliere l'attenzione da un altro candore, quello dei suoi occhi. In quello sguardo un altro dei suoi caratteri, l'amitezza, che non è debolezza ma virtù, è la forza d'animo di chi sa di essere nel giusto e con questa consapevolezza chiede senza urlare, invoca senza gridare, aspetta senza giudicare. Davanti al suo feretro sono sfilati in questi giorni tanti uomini dello Stato, di quello Stato che però, malgrado gli sforzi, non è riuscito a concedergli di tagliarsi la barba. Vogliamo essere certi che questo Stato, che gli ha reso omaggio, continui a pensare al valore universale di quella candida invocazione di giustizia, ora ancora più muta.